Io non ci vado a fare guerra O che credi di avere a che fare? Prendimi a schiaffi Più segni mi fai, peggio per te Dottore, Presidente, permesso Collega, ti presento il brigadier a corsare Comando È un giovane ma molto preparato Ho suggerito io stesso al colonnello di fargli precedere la scorta che ti è stata assegnata Come siamo qua? Stai distante ancora la Sicilia? Ma cammina! I was swimming in the Caribbean Animals were high, behind the rock Take some little fish Come is that? Lei oggi Lei oggi Come is that? L'escapai Che paura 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 Grazie.